Cos'è l'arte? È possibile trovare una risposta a questa domanda? Ma soprattutto è necessario cercare una risposta. Nel corso dei secoli le menti più brillanti nel campo della filosofia, dell'arte, della scienza, della religione si sono interrogati sulla possibilità di attribuire un significato a questa parola. Per Aristotele, alcune cose che la natura non sa fare, l'arte le fa, altre invece le imita. Picasso affermò: attraverso l'arte noi esprimiamo la nostra concezione di ciò che la natura non è. Cézanne pensava: procedo molto lentamente perché la natura è per me estremamente complessa e i processi da fare sono infiniti. Non basta vedere bene il proprio modello, bisogna anche sentirlo con esattezza e poi esprimersi con forza e chiarezza. Per Gauguin l'arte è o plagio o rivoluzione. Victor Hugo diceva: nel poeta e nell'artista c'è l'infinito. E ancora Jackson Pollock: dipingere è azione di autoscoperta, ogni buon artista dipinge ciò che è. L'arte è espressione dell'animo umano? È certamente manifestazione di bellezza, ma anche di bruttezza, di esasperazione, di contraddizione. Una cosa è certa, l'arte ci permette di sbirciare tra le pieghe del tempo per concederci il privilegio di osservare una scena di vita quotidiana in un cortile di una casa di Delft. Cosa si staranno dicendo la bambina e la donna? E la figura di spalle, dove volge il suo sguardo? Forse in strada sta passando qualcuno che conosce? Possiamo sentire il frastuono prodotto dall'impeto delle onde in un paesaggio in tempesta. Sentire la fatica che stanno provando i tre uomini nel tirare le reti. Percepire il vento spazzare via le nuvole. Passeggiare in un'assolata giornata nel grande mercato di Harlem. Scoprire cosa porta nel cestino la donna con il grande cappello. Chiedere all'uomo che si avvicina: dove state andando? Osservare da vicino creature surreali con elementi organici e inorganici a dominare il paesaggio. Toccare l'acqua torbida dello stagno. Stringersi nelle spalle per il freddo e seguire con lo sguardo gli stormi di uccelli che si allontanano. Spiare le ballerine prima che entrino in scena. Ascoltare i loro commenti. Forse il senso dell'arte è questo: immaginare, sentirsi parte delle opere d'arte, frugare tra le pennellate, percepire i pensieri dei soggetti ritratti, penetrare l'espressione dei volti, capire se arriverà una tempesta. Forse è giusto domandarsi cos'è l'arte, o forse è più semplicemente giusto sentirla.